Cari amici, benvenuti sul canale poetico Savinotesse. Ho creato una nuova poesia dal titolo Amore Eroico. Spero dopo la condividerete a tutti su Whatsapp. Considerazioni sulla poesia. Ho creato questa poesia dal titolo Amore Eroico perché ogni mamma vive per i figli e per loro dona tutto. Li vorrebbe vedere realizzati, donare a loro un degno futuro. Questo Amore Eroico non finisce mai. Ogni giorno la mamma saprà donare ai figli quelle virtù positive e impetuose che solo nell'amore potrebbero essere riconosciute per il loro forte incanto e la loro solenne armonia. Questo Amore Eroico ogni giorno si dimostra nelle piccole cose, senza sosta, senza limiti, proprio per dare ai figli tutto ciò che una mamma può dare. Vi leggo adesso appunto la poesia dal titolo Amore Eroico. Ogni mamma vive per i figli e per loro dona tutto. Li vorrebbe vedere vermigli, costruttori di un degno futuro. Amore Eroico incessantemente ogni giorno saprà donare. E con virtù positive e vehemente tutto nell'amore saprà offrire. Amore Eroico ogni giorno, senza sosta e limiti, costruendo per il figlio un mondo ricco di dolci sogni reali. Amore Eroico per sempre. Ogni mamma è da lodare. Ogni mamma è da premiare. Ogni mamma saprà sempre amare. Grazie e spero la condividete a tutti. Arrivederci. Grazie a tutti.